Benvenuti a tutti a questo nuovo appuntamento di Diretta Medica. Nel nostro paese, secondo l'Istat, la BPCO colpisce circa 3 milioni e mezzo di adulti, di cui una quota significativa riceve una diagnosi solo nelle fasi avanzate della malattia. Il rapporto OSMED, pubblicato da AIFA a fine luglio, indica che una volta iniziata la terapia di mantenimento, una parte dei pazienti va incontro a un'interruzione precoce del trattamento. Dal 1 settembre 2021 l'Agenzia Italiana del Farmaco, AIFA, ha pubblicato la nota 99, che nasce dall'esigenza di migliorare la gestione della patologia in termini di appropriatezza di diagnosi e terapia farmacologica. Oggi vogliamo approfondire questo argomento con il dottor Salvatore Bucchieri, pneumologo ricercatore presso il CNR di Palermo. Dottor Bucchieri, innanzitutto grazie per la sua disponibilità. Vi ringrazio molto per avermi invitato e per avermi dato l'occasione di parlare di un argomento molto importante e di estrema attualità come quello della nota 99. Alla luce di questa nota 99, quali sono i suoi campi di applicazione? Allora, la nota 99 ha un campo di applicazione ben preciso che è quello della patologia che viene chiamata broncopneumopatia cronica ostruttiva. La nota 99 regolamenta la prescrizione di tutti i farmaci che possono essere utilizzati in questa patologia. E cosa ci dice essenzialmente? Essenzialmente ci dice che tutti i farmaci che abbiamo a disposizione, quindi i LAMA da soli, i LABA da soli, l'associazione ICS-LABA e l'associazione LAMA-LABA devono essere prescritti con la nota 99, mentre per quanto riguarda la triplice, quindi l'associazione di ICS, LABA e LAMA, questa va prescritta con la nota 99, ma necessita anche del piano terapeutico. La differenza fondamentale che noi abbiamo con la nota 99 rispetto a quanto accadeva in precedenza è che l'associazione LABA-LAMA è stata sdoganata dal piano terapeutico, quindi anche questa ora è diventata prescrivibile esclusivamente con la nota 99 senza la necessità di fare ricorso a un piano terapeutico. Quali test di funzionalità respiratoria si devono fare per una corretta applicazione della nota 99? I test funzionali necessari per applicare la nota 99 sono quelli che ci consentono di fare la diagnosi di broncopneumopatia cronica ostruttiva. Sappiamo bene che la diagnosi di broncopneumopatia cronica ostruttiva è una diagnosi funzionale, quindi dal punto di vista clinico noi possiamo avere il sospetto che il paziente che abbiamo di fronte sia affetto da questa patologia perché magari è un fumatore, è un ex fumatore, perché ha tosse, ha muco, perché ha una facile faticabilità durante l'esercizio fisico o semplicemente a riposo, ma questo è solo un sospetto. Per avere la conferma che il paziente sia affetto da questa patologia è necessario e indispensabile eseguire il test di broncodilatazione. Cos'è il test di broncodilatazione? Nel test di broncodilatazione noi dobbiamo fare a questo soggetto una spirometria di base. Dalla spirometria di base deve venire fuori un'ostruzione, quindi un Tiffenò che è al di sotto di 0,7, ricordo che il Tiffenò non è altro che il rapporto tra il FEV1 e l'FVC, e una volta che si evince un'ostruzione di base, a questo soggetto andrà eseguito la broncodilatazione, che consiste nel far somministrare al soggetto 4 puff di broncodilatatore a rapida durata d'azione e dopo una ventina di minuti ripetere la spirometria. Se il soggetto è affetto da broncopneumopatia cronica ostruttiva, anche dopo la broncodilatazione, il suo Tiffenò resterà al di sotto di 0,7 e questa è la condizione imprescindibile per fare diagnosi di broncopneumopatia cronica ostruttiva e per poi poter prescrivere uno qualsiasi dei farmaci che abbiamo a disposizione. Tanto è vero che nella nota 99 abbiamo anche il cosiddetto foglio di monitoraggio che accompagna la prescrizione, dove vanno segnalati i valori di Tiffenò di questo paziente che devono essere necessariamente al di sotto di 0,7 post broncodilatazione. Dottor Bucchieri, perché la nota 99 non si applica per l'asma bronchiale?
È molto importante ricordare che c'è una differenza fondamentale tra asma bronchiale e broncopneumopatia cronica ostruttiva ed è per questo che la nota 99 non viene applicata all'asma bronchiale. La differenza fondamentale fra le due patologie è che mentre la broncopneumopatia cronica ostruttiva è una patologia per definizione in cui l'ostruzione è irreversibile, quindi qualsiasi trattamento farmacologico noi andremo a fare al nostro soggetto, il soggetto comunque purtroppo manterrà un'ostruzione bronchiale. Tutt'altra storia invece nell'asma bronchiale, perché la caratteristica fondamentale dell'asma bronchiale è che l'ostruzione che può caratterizzare la patologia è un'ostruzione che invece è reversibile quando noi adottiamo una corretta terapia per il soggetto. E quindi questo che cosa comporta? Comporta che ragionevolmente nel momento in cui noi ci troviamo di fronte a un soggetto asmatico che sta eseguendo un trattamento farmacologico e questo trattamento farmacologico è adeguato al livello, alla gravità di patologia che presenta il soggetto, nel momento in cui noi andremo a eseguire il test di funzionalità respiratoria in questo soggetto, la spirometria risulterà normale, quindi non avremo quel valore di tifenò al di sotto di 0,7 e chiaramente questo non ci deve far pensare che il soggetto non abbia la patologia, ma ci deve far pensare invece che la terapia che stiamo mettendo in atto è assolutamente efficace, per cui l'ostruzione che caratterizzava la patologia in quel soggetto viene meno proprio per questo motivo. Bene, siamo arrivati al termine di questa intervista davvero molto interessante, quindi ancora grazie per essere stato con noi, dottor Bucchieri, e grazie per il suo contributo. Vi ringrazio per l'invito e speriamo che con questo intervento siamo riusciti a fornire delle informazioni utili per chi lavora sul campo nel quotidiano. Grazie mille. Grazie a voi per l'attenzione e vi aspettiamo al prossimo appuntamento qui su Diretta Medica.